Ooooooooooooooooooo! Salta allora! Buo bro! Buo bro! Viva! Si, si suona! E' di prima! E' di prima! Dai bocca! Viva! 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 Mauro! Viva! Non correre dietro a tutti! Ehi! Ehi! Viva! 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 Non si vuoi! Viva! Fuorino! Non si fermare! Buona! Bravi! Bravo Lu! Fuori gioco! Fini se vuoi alzare! Sono, sono, sono! Maolo! Fuori gioco! E' fuori gioco! E' fuori gioco! Stai, stai, stai! Dai, occhio centrale arriva! E' fuori gioco ma il gol è giusto! Non si fai! Ehi! Mauro! Mauro! Passiamo! Va bene, va bene! E solo, tirati! Solo la Gobi! Ehi, cadiamo! Ancora! Ehi, Luca, Luca! Ehi! Ehi! Vai! Tentiamo! Tentiamo! Oh! Moro! Eh! Sì! Eh! Sì! Viva! Verso! Uomo! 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 Ehi! Arriva eh! È libero adesso! È libero eh! È libero? Sì! È tutto libero! Piano para eh! Sfalo! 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 Dai che un minuto! Sfalo! Brava! Sfalo! Sfalo! Prima! Prima! Vieni! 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 Sfalo! Sfalo! Sì, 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 sì. Grazie. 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 Grazie.